Non ripeta questa cosa, non c'entrano e chiusa a far confezione questo vecchio giocatore, traspurato in un frappetto. Tanti inglesi nobilissimi, il cui sangue deriva da padri provati dalle guerre. Non disonorate le vostre madri, testimoniate adesso di essere veramente figli di coloro che avete chiamato vostri padri. Ogni volta che sentiva parlare di questo giorno, chi vivrà questa battaglia e arriverà alla vecchiaia, Ogni anno alla vigilia offrirà un battetto e tirà questo, è il giorno di San Crispiano. Ma poi si imboccherà le maniche, lui farà vedere le cicatrici e dirà queste sono le ferite che ho ricevuto il giorno di San Crispiano. Mi spiacciono! Ma con le straccioni in campo di battaglia, me li hanno gonciati a sale e pepe! E di centocinquanta ne sono rimasti vivi due o tre! E piuttosto malrinotti! Sappi che la fossa spalanca per te una bocca grande tre volte quella che spalanca per gli altri. Grazie a tutti!